Oggi voglio parlarvi di un concetto affascinante che ho scoperto grazie a uno dei miei podcast che al momento è tra i miei preferiti, Digital Folklore. Folklore digitale. Cos'è il folklore digitale? Ma prima di tutto cos'è il folklore? Per folklore non si intende costumi e tradizioni di gente vestita con gli abiti di 100-200 anni fa. Il folklore è inteso come storia orale che viene tramandata da persona in persona, oralmente. Ed è proprio qua che si allaccia, che nasce il concetto di parentesi di Gutenberg, di cui non avevo mai sentito parlare. Allora, prima dell'invenzione della stampa, le cose venivano tramandate in modo orale, perché solo i ricconi e le persone del clero, che spesso erano le stesse, sapevano leggere, sapevano scrivere e poi avevano i soldi per avere i libri che venivano scritti a mano dagli amanuensi. Una volta che è stata creata la stampa da Gutenberg, si è anche democratizzato il concetto di scrittura e di lettura. Non dico che tutti avessero i libri, però sicuramente sono stati più alla portata della popolazione in generale. Non solo, ma mentre prima dell'invenzione della stampa le storie venivano tramandate oralmente, con l'avvento della stampa c'è proprio la supremazia della scrittura, che quindi la storia veniva cristallizzata, così era e nessuno poteva metterlo in discussione perché era nero su bianco, e poi anche ha molta più importanza la figura dell'autore unico, che era quello da cui la storia emanava. Bene, questo è durato tutto il periodo dall'invenzione della stampa fino all'invenzione di internet, perché con internet, e questa è una cosa veramente geniale, vista da questo punto di vista, si è tornati a quella che era la situazione orale prima dell'invenzione della stampa. Adesso chiunque può scrivere su internet, quindi c'è una comunicazione da molti a molti, e infatti così nascono le storie, nascono le leggende urbane, nasce il folklore, che viene ancora una volta, come prima dell'invenzione della stampa, passato da persona in persona, con una grande differenza: che mentre prima per fare il giro, non dico del mondo, ma anche di una nazione, una storia impiegava settimane, mesi, se non anni, adesso è tutto molto più semplice. Una storia, un meme, fa il giro del mondo in pochi secondi, esce la mattina e la sera è già cambiato. E un'altra differenza è che se prima con la storia orale non si sapeva mai l'origine delle storie, adesso con internet invece non solo si hanno le storie orali tramandate, ma si può anche risalire esattamente alla prima volta che è stata, si è parlato di una determinata storia. Affascinante!